Dalla raccolta la mia vita mai vissuta, ci cala fornita. Inviperiti i racconti che non ho mai scritto mi offendono nel bagno a mezzogiorno, mentre Civetto arrademi la barba in auto con lo stereo durante il breve tratto tra l'ufficio e casa, al bar di Gilda, nella stradina che conduce al porto, a notte, quando si chiudono i recettori esterni del mio corpo. In orributo, le mie poesie stracciate nelle bozze mi spiano, e il bagno a notte fonda, mentre mi vengo in piedi per scommesso, in auto nelle notti, durante sbandate e derapate, a night, club night, e l'anciporto della galleria, all'alba di ogni giorno, quando l'altrui silenzio è il mio concerto. I steliche, le donne che non ho mai voluto amare, mi sfidano nel bagno all'ora della doccia, mentre trastullo il corpo nei ricordi, in auto con la mata, se sono in fuga, verso il bosco dei misteri, a parte la stazione, su quel binario di un treno ma partito, nei pomeriggi in cui l'afa rispiro del mondo, è la mia noia, ed è la mia fotografia. Ignota. La vita che non ho mai vissuto mi aspetta dietro l'angolo di casa, o forse sulle scale di una reggia, oppure sotto il ponte rifugio dei barboni. La vita che non ho mai vissuto, la vita che non ho mai vissuto,